Si sa, noi del sud, parliamo a voce alta, si sa, noi del sud, facciamo discussione in posta, siamo allergici alle strisce, di restare in fila non ci riesce neanche ai funerali. Si sa, noi del sud, leggiamo libri a stento, si sa, noi del sud, collezioniamo caffè a scrocco, imbattibili nel lancio di parole dai balconi, siamo tesserati al club delle Comari. Se prende spazio l'indifferenza, resta il silenzio di un condominio anonimo, porta pazienza al perbenismo, io preferisco il rumore della verità.